Ma che sta a guardare? Ma questa è la bottega mia No, intanto questa è la bottega mia Che guardi, zuzzo Te faccia le stacchie a me, guardi Bussa via Ma non è via degli banchi vecchi questa? Beh, a via dei banchi vecchi non si può piscian pace E piscian dove pare? Ma no Addosso al negozio mio Ah, ah, a ritaglie, a Ambriaco Qui c'è un Vespasiano, che negozio tuo? Ma è tutto bagnato E beh, certo, ci ho pisciato Che è successo? Come può essere? Ieri sera c'è Che è successo? Che è successo? Che è successo? Che è successo? Grazie.